Credete in Dio, Padre onnipotente, credo, creatore del cielo e della terra, credo. Credete in Gesù Cristo, suo unico Figlio nostro Signore, credo, che nacque da Maria Vergine, credo, morì e fu sepolto, credo. E' risuscitato dai morti e siede alla destra del Padre, credo. Credete nello Spirito Santo, credo. La Santa Chiesa Cattolica, credo. Credo la comunione dei Santi, credo. Credo la remissione dei peccati, credo. Credo la resurrezione della carne, credo. E la vita eterna, credo. Credo, credo. Credo, credo. Credo, credo. Amén. Credo, credo. Amén. Credo, credo. Grazie per la visione! Grazie a tutti!